Mike & Tony Mike & Tony E' quanto tempo con un sapone? Non so quale balsamo prendere Io si Ma paletta, non giocava al Milan Compra una paletta Lei sa dove fanno le lamette per caso? Di fronte alle casse Ah, di fronte alle casse? Grazie mille Forse deve andare a qualche roba da bagno Ho visto la stuma di lama nessuno ne la mette vicino E' la prima volta che vengono A me lo solito hai le casse Ah, hai le casse Hai ragione, quando fai la paga? Devi chiedermi le casse Grazie Devo dire alle casse Grazie Alle informazioni Che bella novità Ti è caduto un tegolino in testa Ma quanto siamo uomini da sposare Adesso per scherzo gli metterò La roba nel carrello di nascosto La roba nel carrello di nascosto Hai comprato il salame? No, veramente non hai perso Non c'entro niente io Allora, raccontiamo l'accaduto Mi sono ritrovato il salame di cervo Probabilmente Qualcuno quando lui ha messo la spesa sul rullo Ha messo il salame di cervo Assaggeremo il salame di cervo Oh, no tengo dinero No, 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 no No tengo dinero Oh, no tengo dinero No, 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 no